Una splendida giornata di sole ha fatto da cornice a numerosissimi curiosi giunti per la festa del Nino, ovvero la festa del maialino, ideata dal salumificio Bertelli di Montagnana dopo l'esploit dello scorso settembre in occasione del 25° anno di fondazione del salumificio. Una grande kermesse riproposta domenica 26 gennaio con tanto successo, all'insegna della tradizione e soprattutto della passione per le cose buone. Ma cos'è la festa del Nino? La festa del Nino è praticamente la festa del maiale. Diciamo che il Nino è il modo un po' carino per definire il maiale. È una festa che ho pensato da tempo di organizzare perché ho degli amici collaboratori che sono entusiasti quando ci sono da fare queste manifestazioni e così in pieno inverno mi piaceva l'idea di fare appunto questa festa per lanciare i nostri prodotti, far conoscere a chi ancora non lo conosce il nostro salumificio e il nostro spaccio. Abbiamo pensato di creare questo salumificio per portare avanti la tradizione dei salumi fatti in casa come si faceva un tempo. Noi facciamo tanti salumi, tanti tipi di salumi, tanti tipi di pancetta, di salame di vario tipo, con lardo, senza, col filetto, con pancette salamate, lardo. Facciamo diversi prodotti, tanti, e soprattutto li facciamo con passione. Io dico sempre, il primo ingrediente che noi mettiamo nei nostri prodotti è la passione con cui facciamo i prodotti. Una domenica di festa per far conoscere al pubblico la vasta gamma del salumificio Bertelli, prodotti con tanta passione che hanno ricevuto importanti riconoscimenti per 3 anni consecutivi nel concorso indetto dalla Regione Veneto con il salame da taglio, ma anche con l'assegnazione di un premio speciale ottenuto con il lardo arrotolato, un prodotto creativo che si adatta alla tradizione con elementi di novità in fatto di aromi e di preparazione. Questo qua è il lardo arrotolato, che è uno dei nostri prodotti di punta. Forse è il prodotto che ci dà più grande soddisfazione, soprattutto perché il lardo adesso ha un momento di grande gioia. Tantissimi curiosi, ma anche illustri ospiti, come il sindaco di Montagnana e l'attore, conduttore e cuoco per passione, l'italo-americano Andy Luotto, che ha portato anche la sua ultima pubblicazione di ricette culinarie. L'attore, che vive a Roma e che è amico di Paolo Bertelli, si è fatto quasi 600 km in auto per non mancare a questa festa. Ma perché sei qui oggi? Perché sono qui. Allora, Paolo è una persona simpaticissima e fin qui va bene, è un padre di famiglia, fin qui va tutto bene, è un grande lavoratore, fin qui va bene, ma uno che fa il cuoco nella vita, perché si deve fare 550 km per vedere una persona così se non è? Perché soprattutto il signor Bertelli è una persona di grandissima qualità, uso i suoi prodotti, me li porto in giro per tutta l'Italia e spesso anche all'estero e faccio bella figura. Ecco perché sono qui da Paolo Bertelli. Bertelli è il buono. Festa del Nino, organizzata all'interno del salumificio Bertelli, ma anche negli spazi esterni appositamente allestiti per poter assistere a tutte le lavorazioni del maiale, supportate anche dalle nozioni tecniche necessarie a produrre gli insaccati di qualità. Paolo Bertelli ha snocciolato al pubblico le molteplicità, le qualità e i segreti dei salumi, assistito da Andy Luotto, dalla moglie Cinzia, ma anche dagli artefici del successo, i 2 genitori, Giuseppe e Maria. Il nostro salumificio è un'azienda familiare che è nata seguendo le orme di mio papà, Giuseppe Beppi, che ha lavorato per tanti anni da Soranzo, mia mamma Maria, che segue le vendite allo spaccio, le vendite al pubblico, e mio fratello Giancarlo, che lavora in produzione con me. Io ho incominciato che avevo 14 anni a lavorare in un'azienda di salumi qui di Montagnana e quindi sono passati 60 anni, mi sento ancora come fossero i primi giorni che lavoravo. L'azienda così è nata un po' perché durante l'inverno facevo salami per amici, che so io, e quindi poi la cosa è diventata un po' grande. E allora è venuta l'idea di iniziare un po' l'azienda così. La prima volta che facciamo una cosa del genere è un successo così proprio non me l'aspettavo. La giornata meravigliosa del tempo. E poi tantissima gente che proprio mi sembra quasi non vero, insomma. Ma da quanti anni lei è in azienda? 25 anni. Di questa festa del Nino è contenta? Sì, soddisfatta. Ma perché? Perché la gente è andata via tutta entusiasta, che hanno mangiato bene, sono stati tutti soddisfatti di quello che hanno mangiato. Tutto genuino. È tutta roba nostra, genuina, fatta da con le nostre mani.
Una mattinata e un intero pomeriggio in allegria, il tutto condito da buona musica dal vivo, per tenere compagnia agli ospiti che non hanno voluto mancare a questa festa del Nino, che è anche stata l'occasione per uno spazio dedicato alla solidarietà a favore del gruppo Missioni Africa, da anni impegnato nella costruzione di pozzi d'acqua in Etiopia per la popolazione del villaggio di Olola. A ricevere l'assegno, frutto della raccolta fatta durante la festa del 25° anno di fondazione del Bertelli, c'era padre Vitale Vitali. Poi il gran finale, con gli assaggi e le degustazioni per tutti nell'area ristoro, a partire dai risotti con il tastasale, i cotechini con i fagioli in teccia, i salami ai ferri con la polenta, il prosciutto di Montagnana, la pancetta ai ferri, gli ossetti di maiale, i salami misti conditi da un buon bicchiere di vino e tanta allegria, all'insegna del Nino e delle innumerevoli quantità e qualità dei salumi Bertelli di Montagnana.